Comunque andare, anche quando ti senti morire, per non restare a fare niente, aspettando la fine. Andare, perché ferma non sai stare, ti ostinerai a cercare la luce sul fondo delle cose. Comunque andare, anche solo per capire, o per non capirci niente, però all'amore poter via vissuto nel tuo nome. E volare, e sudare sotto il sole, non mi importa se mi brucio le pelle, se brucio i secondi, le ore, mi importa se mi vedi, che cosa vedi.